senza Va ora in onda Pesca dalla Rete, interviste di Luisella Pescatori, detta La Pesca, ovvero le voci fiere di una nuova prospettiva. Buongiorno, e ve lo ripeto, buongiorno cari radioascoltatori di Radio Libertà. Ben ritrovati con una nuova puntata di Pesca dalla Rete. Io sono Luisella Pescatori, detta per voi e solo per voi la pesca. E dopo questa bella musichetta vi sveglierò. E quindi sono qui oggi con Patrizia Moretti. Buongiorno Patrizia. Buongiorno. Che ci parlerà di segreti e consigli del lavoro autonomo declinato al femminile. Lei è laureata in scienza dell'educazione e successivamente in consulenza pedagogica per la disabilità e la marginalità. Non ha mai smesso di interessarsi alle persone. La sua passione è osservare, ascoltare e comprendere. Propone consulenze pedagogiche individuali e di gruppo sia dal vivo che online, integrando le competenze pedagogiche ed educative con tecniche olistiche. Ci racconterà delle cose meravigliose. Oltre alla formazione universitaria e alla ventennale esperienza nel campo educativo, dal 2010 si dedica anche alle discipline olistiche, utilizzando come strumenti complementari nel suo percorso di crescita personale e professionale. Grazie alla Ayurveda ha scoperto nuovi approcci per il benessere e per la consapevolezza. Convinta che l'essere umano sia in costante evoluzione, anche i suoi percorsi sono dinamici, studiati e modellati sui bisogni. Seguono i ritmi individuali e sono flessibili in base alle necessità. Si occupa di benessere e promozione del potenziale umano in vari contesti, nelle case, nelle scuole, nelle aziende, nelle organizzazioni, offrendo percorsi personalizzati per aiutare le persone a emergere, sviluppare la consapevolezza di sé e affrontare le sfide quotidiane. Quanto di più interessante per noi, cari radioascoltatori. È qui con noi in studio Patrizia Moretti, che ci racconterà quali sono gli ingredienti della sua ricetta di donna e di freelance. Cita apposta la canzone Ricetta di donna interpretata da Ornella Vanoni, perché attraverso scelte linguistiche puntuali e raffinate sottolinea con ironia alcuni stereotipi sulle donne. Ricetta di donna del 1980, scritta dalla Vanoni stessa, con Amerigo Paolo Cassella, Sergio Bardotti, Toto Savio, Michele Zarrillo. Buongiorno Patrizia. Buongiorno Luisella. Partiamo con questa nostra intervista. Allora, nome? Patrizia. Cognome? Moretti. Città? Milano. Professione? Pedagogista. Cosa fa una pedagogista? Allora, la pedagogista lavora con le persone per aiutarle a far emergere il loro potenziale. Cosa non fa una pedagogista? Non fa tante cose, in particolare non lavora su traumi e problemi più profondi che vengono invece affrontati da altri professionisti. E vi do anche uno scoop: a differenza di quello che pensiamo tutti in genere, la pedagogista lavora anche e soprattutto con gli adulti, nel suo caso, non solo con i bambini. Da quanti anni sei in Rete al Femminile? Allora, io facevo parte della Rete al Femminile quando è stata fondata e ho partecipato anche quando è stato dato un premio a Rete al Femminile durante l'Expo del 2015, quindi per far capire i tempi, ecco. Ormai storia. 10 anni fa. Poi ne sono uscita perché avevo un lavoro dipendente, quindi non ero più una lavoratrice autonoma, e ne sono rientrata 3 anni fa. Perché sei in Rete al Femminile? Beh, perché come libera professionista credo che la rete abbia un potere nel generare incontri e possibilità. Mi piace tantissimo lavorare in rete con altre professioniste perché è molto arricchente, lo trovo proprio stimolante, ecco. E credo che ciascuno debba avere una rete di supporto dove potersi confrontare e da cui attingere nei momenti anche di difficoltà. Certo. Senti, qual è infatti il potere delle donne nel mondo del lavoro? Allora, diciamo che secondo me è la cura, nel senso che le donne mettono cura in tutto quello che fanno, a prescindere dal tipo di lavoro che fanno. E quindi la cura è un po' il superpotere delle donne che hanno un po' l'occhio su tutto quello che riguarda gli aspetti del prendersi cura e dell'avere cura. Nella tua biografia scrivi che ti piace osservare, ascoltare,
comprendere e aiutare per far emergere proprio il potenziale dei tuoi clienti o pazienti nel tuo caso si No, dice? no, clienti. Clienti. Quanto è importante oggi ascoltare, ma soprattutto, ma siamo ancora in grado di ascoltare? Allora, diciamo che l'ascolto è una capacità molto difficile da sviluppare, perché ascoltare gli altri implica soprattutto partire da un ascolto di se stessi, ed è una cosa che abbiamo un pochino perso, no, il fatto di poterci ascoltare. E questo, cioè solo però ascoltando noi stessi e i nostri bisogni siamo poi in grado di poter ascoltare e confrontarci con quelli dell'altro, perché comunque noi siamo sempre immersi in un cambiamento, cioè siamo sempre in divenire, e se riusciamo ad ascoltare questo cambiamento, ad assecondarlo, riusciamo a fluire all'interno di esso e quindi ad affrontarlo in maniera, come dire, più fluida, meno traumatica in qualche modo. Hai usato una parola chiave del tuo sito che è www.patriziamoretti.it e parli proprio di crescita, di scoperta interiore e di cambiamento. Quanto coraggio bisogna avere per cambiare e quanto è importante anche sapere accettare il cambiamento. Eh sì, come dicevo prima, il cambiamento è inevitabile nella vita, c'è sempre, tutti noi cambiamo costantemente e la vita cambia costantemente, e quindi è importante proprio fluire all'interno di questo cambiamento, non opporsi al cambiamento, ma cercare di assecondarlo proprio come se fosse un fiume, no, quindi seguire un po' questa corrente, abbandonarsi a volte anche un po' ad essa e riuscire quindi ad accettare il cambiamento, ad assecondarlo per cambiare. E allora anche noi cambiamo completamente tono delle domande e seguiamo questo flusso, questa corrente, questo fiume, vediamo dove ci porta. Mare o montagna? Ah, mare tutta la vita. Niente. Siamo tutte là, tutte le socie di Rete al Femminile vogliono vivere al mare. Sì. Poesia o prosa? Ma prosa sicuramente. Hai un autore preferito? Ma O un genere? mi piacciono molto i libri gialli, all'interno dei gialli, diciamo, il mio autore preferito è Donato Carrisi. Però ecco, come autore invece di prosa in generale apprezzo molto Baricco. Rock o musica classica? Rock. Ma allora abbiamo una band preferita? Allora, la mia band preferita sono i Queen. Vabbè. Le piace vincere facile. Sì, io sono stata cresciuta diciamo. a Pane e Queen. Mia mamma vabbè. era un'ascoltatrice di Queen e quindi mi ha Vabbè. passato questa passione, Beh. diciamo. Hai Per detto cui niente. lo Ma so, c'è lo so. una canzone preferita? Allora io, cambio spesso interessi, per cui a volte vado in loop con delle canzoni, le ascolto ininterrottamente per un periodo, però poi le abbandono e da brava multipotenziale passo ad altro. Per cui non ho, ti dirò, una canzone preferita. Capisco perché anch'io vado in loop con alcuni generi, alcuni sì. cantanti. Adesso non vi dico con cosa sono in loop, ma forse dalla sigla si capisce, insomma. Senti, ma c'è più musica classica o più musica rock nel tuo lavoro? Ah, rock sicuramente. Perché sei in gambissima, sei rock anche tu, insomma, e poi fai un lavoro che ami e si capisce benissimo. Cinema o teatro? Cinema. Quali sono i tuoi generi? A questo punto il crime. Sì, il immagino. thriller, diciamo, i gialli, e poi mi piacciono quei film, tipo ti faccio un esempio, Sì. no, il mio comfort film, un po' come il comfort food però del cinema, è Perfetti sconosciuti, no, Wow. quindi quei film dove c'è quel retrogusto un po' dolce amaro sulla vita, no, cioè che ti parlano un po' della vita, delle dinamiche, che magari sembra anche che non succeda niente, magari son girati in una stanza, però sotto c'è un messaggio importante, Ma poi ecco. non dobbiamo scordarci che la vita delle volte può anche essere banale, possiamo anche annoiarci delle volte nella vita, non dobbiamo per forza essere sempre, no, dietro a fare, correre, possiamo anche star lì tranquilli, goderci l'attimo, seduti sul divano, eccetera, no, e comunque è un film molto, molto bello, pluripremiato insomma. Anni 60, 70, 80. Urca, questa è una domanda difficile perché Mamma mia. perché io sono nata nell'81, quindi Okay. diciamo per appartenenza direi anni '80. In realtà io sono fricchettona inside Adoro. e molto figlia dei fiori, e quindi adoro gli anni '70 ovviamente, tutto quello che è collegato a loro. La musica, La musica, tutto, l'abbigliamento, l'abbigliamento. sì, assolutamente. Benissimo.
colore preferito? Viola. Che ci azzecca completamente con gli anni 70, devo Sì. dire, con questi colori meravigliosi, eccetera. Sì. Va bene, va bene, va bene. Il viola, tra l'altro, è il colore della spiritualità, dell'eleganza, del fascino, del mistero. È vero? È questa fusione di rosso e blu, sacro e profano, in questo incrocio, questo tono delle passioni materiali con il blu che trascende la materia e si eleva verso il cielo. Guarda, Che io ho meraviglia. insistito perché nel mio sito Sì? ci fosse tra i colori il Very Peri, che era il colore Pantone di mi pare 3 anni fa, Sì, sì, che è un viola, diciamo, lavanda più o sì. meno. E io, cioè, quando l'ho visto mi sono innamorata, ho detto: "Questo è il mio colore, cioè se io fossi un colore sarei quel colore lì". Bellissimo. E quindi ho insistito per metterlo nel mio sito, infatti la grafica non è che era molto Vabbè, ma il tuo sito non è felice, quello però della grafica, quindi grafica hai capito? no, in Okay. realtà poi è stata brava ad accontentarmi. No, ma ci credo. Senti, segno zodiacale, Allora, sono pesci, ascendente? acquario, Quindi facciamo la battuta, dai, quella che ti fanno tutti. il pesciolino Eccola nell'acquario. là. E quindi cosa ci dice di te questo pesciolino nell'acquario? Ecco, allora, che sono una persona molto sensibile Mh. e ho anche pochissimo i piedi per terra, ho sempre la testa per aria o nell'acqua, seconda, e quindi insomma sono molto poco ancorata alle cose materiali, alle cose, come dire, pratiche, e Ma sono dobbiamo invece per forza, ma non è bello ogni tanto che ci sian persone così che restano un po' fanciulli, restano sognatori, restano sensibili nonostante tutto, ma che bello. Io conosco persone del segno del pesce, persone del segno dell'acquario e devo dire sono, veramente una combo meravigliosa questi 2 segni insieme. Sì, a meno che non devi pagare le bollette, ti dimentichi tutte le scadenze. Ah, sta pur certa che tanto te ne sollecitano, quindi stai serena che non te lo dimentichi tu, ma non se lo dimenticano gli altri. Citazione preferita? Allora, la mia citazione preferita è, prima ti dico la citazione, poi ti dico di chi è, non me ne Io ti approprio. ascolto. Il futuro appartiene a coloro che credono nella bellezza dei propri sogni. Ed è, come ti dicevo, non mia, una citazione di Eleanor Roosevelt. Va bene, fantastico, fantastico. Senti, 3 aggettivi o sostantivi che ti definiscono. Allora, curiosa, empatica e pigra. E c'è un po' di pesciolino nell'acquario qua, eh. Sì, Curioso soprattutto la come il pigrizia, pesciolino. anche la pigrizia, perché in realtà sono pigra nelle cose appunto più pratiche, materiali, e invece nelle cose tipo nella lettura, ecco, non sono per niente pigra. Eh beh, immagino. Nelle cose che mi appassionano poi mi attivo molto. Ci dici la cosa più difficile che sai fare? Mhmm, allora, beh, credo che sia aiutare le persone, perché comunque aiutare le persone, se lo fai, con etica, in maniera seria, è una cosa molto difficile e ha un grande peso, perché entri nella vita dell'altro e quindi devi riuscire a entrarci nella giusta modalità e con le giuste maniere per non, come dire, per non essere invadente. Certo. Hai un sogno ricorrente? Adesso ti farà ridere. Io sogno spessissimo l'esame di maturità, perché io Quindi è un incubo sì, ricorrente, esatto, è un credo. incubo ricorrente, perché io ho fatto il liceo scientifico, però in realtà io andavo bene solo nelle materie umanistiche, per cui nell'esame, di matematica hanno dovuto togliere dei punti al tema che avevo fatto benissimo, per darmi qualche punto nella verifica di matematica e quindi andare un po' a compensazione. Allora ti sono vicina, ti sono vicina in questa tua ostilità verso la matematica. Senti, a parte dell'esame di maturità, di cosa hai paura? Allora, dei ragni, Mamma mia. sì, in generale gli insetti diciamo che non è che mi piacciono particolarmente. E poi invece una cosa un pochino più, come dire, filosofica, un po' meno terra terra, l'ignoranza. L'ignoranza mi fa molta paura perché, soprattutto se è mischiata, diciamo, alla cattiveria, può portare a dei risultati, Eh mol sì. Arso di empowerment, che ci riportano al concetto di empowerment, cioè su cosa dobbiamo agire. Allora, beh, consapevolezza, che è legata un po' a quello che dicevamo prima Mh-mh. sull'ascolto di sé,
autostima, perché quando siamo consapevoli di noi stessi scopriamo anche quelli che sono i nostri talenti, il nostro potenziale. È anche una sorta di protezione, insomma veramente quando si fa rete, ci si mette comodi. È chiaro che poi quando si fa rete bisogna, no, dare e ricevere, non è che uno può mettersi lì a aspettare. State tranquilli che dopo noi balleremo quando Ah facciamo la beh, pausa. Va bene, dove vorresti vivere? al mare. Beh, è una città, c'è invece una Ah, città. una Ditemi una città? città, tu vedi dal mare, è affolla Però una cosa che mi fa infuriare è chi passa davanti nelle file. ve la Chi vedete al supermercato che dà le sgomitate, i Esatto, cestellini i sui furbetti delle piedi, i furbetti file. delle file li Sì, no, detesto. poi io sono la prima che se vedo una persona Chiaro, anziana o certo, insomma qualcuno che ha poche cose in fila al supermercato lo faccio passare avanti. chiaro. Però quelli che proprio ti si infilano, anche quando magari sei nel traffico e ti tagliano la strada e si Fantastico. infilano, anche prima Quelli che fanno gli gnorri alle sì, uscite delle tangenziali o in bocca della tangenziale. terribile. "Ops, c'è la coda, va va." Sì, Ecco, e no, ti è passano una cosa davanti. perché è proprio secondo me è proprio un atto di prepotenza, Vero, no, è vero, è e vero, è una prepotenza. quindi, E noi non siamo prepotenti. Una cosa che ami? il caldo e le sto per dire una cosa che non è act, ma una cosa che mi fa ridere, se ci penso mi viene da ridere, sono le persone che cadono o che scivolano. Cioè Non quando ci mi possiamo capita fare niente, se è così è anche sincera che lo dice, no, è vero, però mi caspiterina. capita a volte anche appunto sui social di No, è vedere vero, magari è dei vero. video, Sì, no, è dove vero, è ci sono vero. quelli che scivolano, cioè lo so che Ma non si capita anche fa, di ma peggio, perché è successo a me, quindi posso anche raccontarvelo, insomma, tanto ormai che in situazioni veramente drammatiche, per una battuta magari innocente di una persona che magari in quel momento dice una cosa
un tempo precostituito, oppure si ride perché si interrompe quel tempo, cioè si crea un tempo comico, e quindi chi ha confidenza con l'arte della comicità sa che per far ridere, più che la capacità autoriale o la battuta stessa, è proprio il prendere il tempo giusto, il tempo comico perfetto, perché fare ridere non è facile, anzi la comicità nasce proprio dalla capacità del comico di sfruttare e di giocare sull'inaspettato. Ecco perché ridiamo probabilmente, perché quella caduta è inaspettata. Non ridiamo, chiaro, per uno sfottò verso la persona, ma viene istintivo proprio di ridere. E tra l'altro, a dirla proprio tutta, bisognerebbe ridere almeno 10 minuti, 15 minuti al giorno. E quindi noi cosa facciamo adesso? Regia, vai con la risata! Come diceva il grande Enzo Tortora, adesso entriamo nel vivo delle trattative. Quindi sul tuo sito www.patriziamoretti.it racconti che cosa fai, no? Anche grazie alla Ayurveda. Hai scoperto nuovi strumenti per il benessere e la consapevolezza che fai sperimentare nei tuoi percorsi e che spesso diventano risorse per l'empowerment individuale e di gruppo. Puoi raccontare ai nostri radioascoltatori quali sono questi strumenti di cui in parte abbiamo già parlato, ma vuoi raccontarci del tuo lavoro? Perché tu fai un lavoro veramente interessante, perché hai unito proprio due discipline apparentemente lontane, Sì. ma in realtà hai usato una strategia e una tattica, quindi usi strumenti e mosse. Sì, Vai, diciamo raccontaci che tutto. all'interno poi della come dire, della pedagogia si possono utilizzare, ecco, diversi strumenti e ogni pedagogista sceglie poi quelli che sono più affini a sé. Quindi, l'Ayurveda, che io appunto ho conosciuto nel 2010, offre veramente, degli strumenti preziosi perché ci aiuta a comprendere il nostro funzionamento. L'equilibrio, quindi che cos'è l'equilibrio e come possiamo raggiungerlo, e raggiungendo l'equilibrio come si può raggiungere uno stato di benessere. Quindi, che nell'Ayurveda viene definito come l'equilibrio tra corpo, mente, spirito, emozioni, cioè hai detto niente proprio, no? Quindi attraverso questi strumenti, tra cui ad esempio l'Ayurveda, si può imparare a conoscersi, ad avere consapevolezza di sé e grazie ai propri potenziali, ai propri talenti che emergono, poterli utilizzare poi nelle sfide che insomma affrontiamo tutti i giorni, ecco. Dunque, sempre sul tuo sito, parli dei tuoi valori, no? Rispetto, diversità, condivisione, leggerezza. Quali sono i tuoi valori, no, cioè sintetizzarli sono, rispetto, diversità, condivisione e leggerezza, allora, ma qual è il più forte tra questi per il tuo lavoro, e per come tu consideri il valore? Ma sicuramente il rispetto, Mh-mh. perché come dicevo prima, quando si entra nel mondo dell'altro bisogna farlo un po' in punta di piedi, quindi chiedendo il permesso. Per cui è importante anche accogliere sempre quello che l'altro si sente di condividere, e instaurare una relazione di fiducia, perché senza questa relazione di fiducia l'altro non può aprirsi con te e, non ti, permette diciamo di lavorare insieme insomma sostanzialmente. Ma se tu, ti accorgessi ci sono dei blocchi, no, come aiuti l'altra persona proprio a liberarsi da questi blocchi? Ma allora, innanzitutto, condividiamo delle cioè troviamo insieme delle strategie, cioè io non do delle risposte, io tendenzialmente aiuto l'altro a farsi delle domande Sì? su, ad esempio, quel blocco, che cosa vuol dire, cioè perché c'è quel blocco e quali sono le strategie che di solito sono degli obiettivi, cioè si condividono degli obiettivi a breve, a medio, a lungo termine e ci si danno delle modalità
per poter attuare questi obiettivi con dei tempi precisi, perché il tempo nella progettazione pedagogica è fondamentale, no? Perché a volte uno ha un obiettivo, però dice sì, farò questa cosa. Farò. Esatto, quello non è un obiettivo, quello è No. un sogno, un'idea, no? Se io invece dico io voglio guadagnare 1 milione di euro entro il 2026, ok? Attenzione che dopo ci devi dire come si fa. Esatto. Attenzione, vai. Questo è un obiettivo, no, per cui in questo caso andiamo a vedere come mai non hai ancora guadagnato 1 milione di euro e quali sono le strategie che potresti mettere in atto a breve, a medio e a lungo termine per arrivare a guadagnare il tuo 1 milione di euro. E adesso, mentre la regia manda in onda la canzone che la nostra Patrizia ha scelto per i nostri radioascoltatori, io vi faccio raccontare i segreti per questo obiettivo. Grazie regia, vai pure con la canzone. Do you ever feel like a plastic bag drifting through the wind, wanting to start again? Do you ever feel so paper thin, like a house of cards, one blow from caving in? Do you ever feel already buried deep, 6 feet under screens, but no one seems to hear a thing? Do you know that there's still a chance for you, 'cause there's a spark in you? You just gotta ignite the light and let it shine. Just on the night, like the 4th of July. 'Cause baby, you're a firework. Come on, show 'em what you're worth. Make 'em go as you shoot across the sky. Baby, you're a firework. Come on, let your You don't have to feel like a wasted space. Your original cannot be replaced. If you only knew what the future holds, after a hurricane comes a rainbow. Maybe a reason why all the doors are closed, so you could open one that leads you to the perfect road. Your words make 'em go as you shoot across the sky. Baby, you're a firework. Boom, boom, even boom. It's always been inside of you, and now it's time. 'Cause baby, you're a firework. Come on, show 'em what you're worth. Make 'em go as you shoot across the sky. Baby, you're a firework. Come on, let your colors burst. Make 'em go You're gonna leave 'em going even brighter than the moon. Boom, boom, boom. Even brighter than
Da oggi la tua radio È ascoltabile anche con la televisione in digitale. Sul telecomando della televisione digitale o del tuo ricevitore digitale puoi scegliere se vedere la TV o ascoltare la radio. Risintonizza i canali radio e troverai anche Radio Libertà, canale 252. la tua radio. Stai ascoltando Radio Libertà. la tua voce libera, senza filtri né censura. La tua radio. Eccoci di nuovo qui con la nostra ospite di oggi che è Patrizia Moretti. Allora, perché molti pensano che il pedagogista lavori principalmente sui bambini? Aiutaci a capire meglio e smarchiamoci un po' da questa convinzione. Perché si associa il pedagogista ai bambini, quando invece spesso non è così? Tu soprattutto lavori con adulti? Sì, lavoro con adulti. Diciamo che un po' storicamente il pedagogista spesso si è trovato prevalentemente in contesti dove ci sono i bambini, ad esempio nelle scuole, ecco. E è un errore comune quello di associare, a me sempre quando dico faccio la pedagogista, allora lavori con i bambini. No. In realtà no. No. Ho cominciato di recente, prima ho lavorato per 20 anni nell'ambito della disabilità con persone disabili adulte, quindi completamente un altro ambito. Questa cosa è importante, cioè che la pedagogia può essere utile in qualunque età, in qualunque momento della propria vita. Quindi sia dai bambini, da 0 a infinito potenzialmente, no? Perché il pedagogista entra proprio appunto nelle fasi soprattutto di cambiamento. Quindi essendo il cambiamento una fase cioè una costante diciamo nella vita, spesso ci si trova ad affrontarlo senza avere strumenti o senza essere pronti, no? E quindi in questo senso il pedagogista può aiutare in questo processo di cambiamento. Io per spiegare un po' il lavoro del pedagogista, soprattutto ai bambini, racconto sempre questa storia e dico: immaginatevi di avere dentro di voi una pietra preziosissima, però o non sapete di averla proprio, o ce l'avete ma non sapete dov'è e non sapete neanche il valore di questa pietra, quindi non sapete che questa pietra può essere scambiata per avere tutta una serie di vantaggi, no? Ecco, il pedagogista fa proprio questo, aiuta le persone a trovare la propria pietra nascosta o, se ce l'hanno, a dargli cioè se sanno già dov'è, a dargli un valore. E un po' uscendo di metafora, la pietra sono le nostre potenzialità, i nostri talenti, quindi il pedagogista non fa altro che valorizzare il potenziale umano, portandolo a un livello di consapevolezza, per poi far sì che la persona lo possa utilizzare nella vita di tutti i giorni. Caspita, che bello. Curiosando sul tuo sito ho scoperto una cosa meravigliosa. Allora, c'è un gioco che a me piace da matti e si chiama Dixit ed è un gioco che si fa con le carte. Ci sono proprio delle carte con delle immagini meravigliose. Io poi ne ho una preferita, mi sono dimenticata di portarla oggi, ma poi te la descrivo, visto che tu conosci le carte Dixit e magari mi sai dare qualche consiglio. È veramente uno dei miei giochi preferiti e quindi raccontaci un po' come usi queste carte, che molti lo conosceranno questo gioco, soprattutto gli amici che vengono a casa mia a giocare alla sera, si chiama Dixit, e poi dopo ti racconto un po' com'è la carta e mi dici che valore ha, se ci riusciamo insomma. Sì, allora io utilizzo le carte sostanzialmente come uno strumento proiettivo, nel senso che partendo dalle carte scelte dalla persona, che possono essere scelte da diversi mazzi. Io utilizzo le Dixit, ma utilizzo anche molte altre carte, ad esempio i tarocchi, le carte dei gatti, cioè ne utilizzo veramente tanti mazzi diversi. Quindi in base alle carte che sono state scelte emergono magari dei simboli, delle immagini che possono essere associate a delle criticità o a delle potenzialità che quella persona può mettere in campo per il raggiungimento dei propri obiettivi o che ostacolano il raggiungimento degli obiettivi. Ed è una lettura che si fa
insieme alla persona, cioè poi la persona dice cosa, diciamo perché, cioè cosa, vede in quella carta, insomma, quali sono gli elementi che la colpiscono, ad esempio, o fa delle domande su cosa vede in quella carta e da quello si costruisce poi il percorso, come dire, di consapevolezza e di empowerment. Allora, dunque, la carta che io adoro di Dixit è quella di una fatina a cavallo, di un cavalluccio marino, ovviamente che vola, no, ovviamente, e praticamente da questa immagine c'è proprio viene irradiata luce e magia e io mi perdo quando vedo quell'immagine perché la trovo veramente piena di speranza, di bellezza, di desideri, di sogni, insomma, che vuol dì? Che vuol dì tutta 'sta cosa? Che vuol No, dì? perché magari mi preoccupo, magari No, no. Allora, questa stai coi piedi per terra, vuol ne dire. approfitto per fare, come Dimmi. dire, una comunicazione, in mondovisione. Perché Caspiterina. questo è uno dei malintesi più grandi, cioè Vai, quando vai, si vai. usano le carte, no, soprattutto alcune carte, ad esempio dei tarocchi, hanno una pessima nomea, no, Mh. e quindi quando escono le persone si spaventano, cioè cominciano a dire: "Oddio, cosa succede?" No, in realtà nessuna carta è negativa, Certo. okay, tutte le carte fanno emergere delle criticità e delle potenzialità e da questo si parte, okay, Mh-mh. quindi anche la carta che sembra più brutta, più cattiva, più insomma spregevole, no, Sono delle carte orrende, no, non è oggettivamente, in vero. Dixit, no, mamma mia. Anche qualsiasi carta in realtà ci aiuta proprio nel nostro percorso di empowerment. Detto questo, per tornare alla tua carta, Alla mia fatina sul cavalluccio esatto, marino? quello che mi fa riflettere è che non è solo una fatina, quindi l'aspetto della magia, eccetera, ma c'è il cavalluccio marino su cui la fatina va per portare Certo. la sua magia. Quindi questo mi fa pensare che tu sei una persona, che crede molto nel supporto, nell'avere qualcuno o qualcosa, a cui appoggiarsi nel fare, il proprio lavoro o comunque, nel non so, anche arrivare a un obiettivo insomma, no, perché Certo. il fatto che la fatina sia sul cavalluccio dà un po' quest'idea Non di un vuole far aiuto, di un fatica la supporto. fatina non vuol Non vuol far far fatica, fatica. vuole sta No, sul dai. cavalluccio. No, no, non è così. Magari anche un po' io sono in rete al femminile da 1 anno e effettivamente sono arrivata proprio col desiderio di condivisione, di avere bisogno proprio di qualcuno che mi sostenesse, no, non certo che lavorasse al posto mio, per carità, però e intanto che ci siamo, vi dico che il numero per le telefonate è 0292947222. Se volete farci delle domande, vi risponderemo con molto piacere. Intanto andiamo avanti con la nostra intervista. C'è un imprenditore visionario che ti ha ispirata? Allora, sembrerà un po' banale, ma, Steve Jobs, perché so che è una figura un po' controversa, perché ha avuto anche una vita, diciamo, personale abbastanza complessa, però a me, mi ha sempre colpito proprio questo suo portare avanti una visione al di là di tutto e di tutti e, come dire, riuscire a vedere le cose in un modo diverso da come le vedevano gli altri. Cioè questo secondo me è un potere veramente grandissimo. Sì, in effetti Steve Jobs è sicuramente una figura controversa per svariati motivi, insomma, legati sia alla sua personalità, sia al suo stile di leadership. Per esempio, sullo stile di leadership, era insomma più delle volte anche spietato, insomma, era un perfezionista, si aspettava standard di altissimi livelli dai suoi collaboratori. Questo spesso portava a situazioni di lavoro, stressante insomma per i suoi collaboratori. Era diretto, brutale nei confronti delle persone che collaboravano con lui, insomma, anche nei rapporti personali, insomma, è stato un po' un compagno e un padre difficile, eccetera, però signori, io lo ringrazio tutte le mattine quando mi metto davanti al mio Mac e sinceramente devo dire che sì, è sicuramente controverso, ma è una persona che ha cambiato, insomma, ha cambiato molto nel mondo del lavoro. E c'è invece un mentore
che ti ha illuminato, un maestro? Sì, allora guarda, ho avuto la fortuna di aver conosciuto una persona, che si chiama Ernesta, che mi ha, come dire, introdotto a tutte le pratiche olistiche che conosco sostanzialmente e, mi ha proprio, fatto capire le potenzialità di questo ambito, sia su di me innanzitutto, perché poi gli strumenti per utilizzarli li devi conoscere, li devi provare, perché ci sono strumenti che ti risuonano e strumenti che non ti risuonano. Però veramente lei mi ha proprio illuminato ed è stata un grande punto di riferimento e insieme a una rete di persone che ha creato intorno a lei, veramente mi ha dato tantissimo, ecco. Senti, ma Ernesta ci sta ascoltando? Spero di sì. Quindi noi salutiamo Ernesta. Sì. Senti, cosa vorresti dire ad Ernesta che non le hai mai detto? Ma che non le ho mai detto non lo so perché cioè le ho detto tantissime cose, però sicuramente che insomma, gran parte della mia consapevolezza deriva dal percorso che ho fatto con lei. E quindi noi salutiamo la tua Ernesta. Sì. Poi ci fai sapere, se ci ha ascoltato o meno e se le sono arrivati i nostri saluti. Sì. Come immagini la tua professione o la tua vita tra 5 e 10 anni? Urca. Impegnativa e faticosa, perché, il mondo sta cambiando molto velocemente e anche le persone, le relazioni tra le persone sono in continua evoluzione e cambiamento. E c'è l'aspetto tecnologico che si sta facendo sempre più pressante, diciamo. E, spero che la mia sia una di quelle professioni che non possa mai essere sostituita dall'intelligenza artificiale, diciamo. Ma Però ecco, dall'altra parte capisco anche che il progresso è inevitabile, quindi speriamo solo che venga sempre utilizzato Beh, al ma meglio. insomma adesso al di là di tutto io penso che vibrazioni tra esseri umani, vibrazioni tra essere umano e macchina è un po' difficile riprodurle, però fate voi, decidete voi cosa volete fare del nostro futuro. Noi adesso ci occupiamo di genitorialità. Mi puoi raccontare per favore o dire ai nostri genitori quanto sia difficile oggi fare il genitore, ma che consigli puoi dare ai genitori di oggi? Sicuramente essere genitore oggi non è facile. Io ho una figlia di 36 anni, tante cose me le sono già passate tutte e in un periodo in cui comunque non c'era tutto lo stress, non c'erano le chat di WhatsApp, non c'erano i social e ho vissuto benissimo. Quindi che consiglio puoi dare invece oggi ai genitori? Perché davvero non è facile essere genitore oggi. Guarda, proprio l'altro giorno ho visto un video divertente di quelli sui social, no, perché io non pubblico ma li guardo, no, dove, c'era questa differenza tra mamma anni '80 e mamma 2024, no. La mamma anni '80 diceva: "Mio figlio ha mangiato, ha un tetto sulla testa, va a scuola, yeah, sono un ottimo genitore", no. E invece la mamma 2024 era: "Ho fatto lo svezzamento biologico a chilometro zero, ho risposto a 200 messaggi nella chat dei genitori, ho portato mio figlio alle 20.000 attività extrascolastiche, ho organizzato la festa con torta personalizzata e regalini di fine compleanno". E palloncini gonfiabili. Esatto. Quindi diciamo che i genitori in questo momento sono sovraccaricati da una serie di aspettative nei loro confronti e tutte queste aspettative, che sono un po' in qualche modo un contorno alla genitorialità, diventano invece la parte che prende più tempo, più sforzi e più energia, quando veramente in realtà basterebbe, insomma, non è che è una cosa semplice, ma Basterebbe magari partire esatto, e da questo concetto. ascoltare e osservare i propri figli, perché questa è una cosa che si fa veramente fatica a fare per mancanza di tempo soprattutto, ma che è veramente l'ABC, cioè l'ascolto e l'osservazione, perché poi ogni figlio è diverso. Certo. Adesso siamo appunto abituati a guardare, non so, tutti i divulgatori che sicuramente fanno un lavoro importante perché tante informazioni è fondamentale che arrivino, no, però mettono anche un po' sotto pressione, no, quindi: "Oddio, io devo fare quella cosa lì perché se non la faccio non sono un buon genitore", no, quindi anche meno. No, dai. Ecco. Comunque
ripeto, da mamma di una fanciulla di 36 anni mi permetto di dire la mia, insomma, oggettivamente so di aver avuto un vantaggio perché noi non vivevamo dentro i cellulari e l'intelligenza era quella dell'anima. Non c'erano i social, non c'era il bombardamento di informazioni e si annaspava sì, però guardate, si annaspava dalle parti del cuore. Cercavi lì le risposte, non le cercavi nei social, non le cercavi negli super espertoni, eccetera. E quando vedevi che una cosa funzionava, andavi avanti per quella strada. Cioè, bisogna cercare di essere sempre lì presenti, di sostenerli i figli, ma anche quando cadono, lasciarli cadere, ma sostenerli, essere presenti, essere lì, essere attenti, perché purtroppo noi oggigiorno siamo tutti un po' distratti, no, dai social, dal bombardamento di informazioni, eccetera. E invece no, bisognerebbe essere un po' più focalizzati, avere più consapevolezza, no? Mh. E quindi insomma oggi il ruolo dei genitori, insomma, un po' associato all'idea di dover essere per forza coinvolto in 1000 attività, in 1000 cose. Anche la chat dei genitori, no, va benissimo, ci mancherebbe, ma laddove è uno strumento che voi usate, nel momento in cui diventate voi lo strumento o, no, è Sì, sbagliato. anche molte dinamiche, no, che prima erano dinamiche normali tra bambini, no, la Mh. litigata, il conflitto, adesso vengono spesso gestite dai genitori, perché c'è comunque un passaggio di informazioni per cui: "Ah, mio figlio ha fatto questo a tuo figlio ha fatto questo a mio figlio", e quindi anche i figli non imparano più, come dicevi tu, a cadere e a sapersi rialzare, perché mamma e papà sono sempre lì, no, a fargli un po' da paracadute. Quindi, Certo. come dire, i conflitti, le frustrazioni ci saranno sempre nella vita. Il compito del genitore non è quello di appianare la strada o di eliminarle. Il compito del genitore è quello di dare ai figli gli strumenti necessari per poter affrontare tutte queste cadute, queste frustrazioni, senza che di fronte a un minimo fallimento il figlio vada in pezzi, insomma. Bisogna imparare a stare in equilibrio. Eh sì. Non c'è molto altro, insomma, è quello. E l'equilibrio è quello di ognuno, di ogni nucleo familiare, di ogni coppia, di ogni relazione, no, Eh sì. bisogna sperimentare anche, sbagliare, va bene, dirsi scusa, dirsi: "Okay, beh, è sbagliato, facciamo un altro tentativo", no? Sì, sì, sicuramente, anche perché appunto poi, se uno impara veramente ad osservare ed ascoltare i propri figli, a volte sono anche loro che ti danno le risposte, no? O te le suggeriscono involontariamente, no, perché poi i bambini noi dovremmo veramente sempre osservarli i bambini, no, una delle prime cose che ti insegnano in teatro è dire: "Osservate sempre cosa fanno i bambini", perché sono di una spontaneità pazzesca e hanno veramente anche l'arte della recitazione, perché è vero, sono spontanei, però quando giocano e incominciano con: "Facciamo finta che", no, ecco lì loro mettono in atto tutta la loro arte recitativa. Infatti dicono sempre: "Osservate i bambini", ma i bambini insegnano tantissimo. Sì, i bambini sono anche bravissimi a stare ad esempio nel qui e ora, nel senso che loro quando si prendono in un gioco, per loro in quel momento esiste solo quello, cioè non c'è cibo, non c'è nanna, non c'è niente, no, e quindi insomma questo è importante, insomma. E poi insomma la questione del tempo che purtroppo i genitori non hanno tanto tempo, ma anche i figli stessi insomma non hanno tanto tempo. Cartelle cariche, cartelle non esistono più, No, esistono, esistono dai. zaini Il zaino, sono, sì, certo. Sì. usavamo la cartellina, no? Sì, e poi c'è la questione social, per cui la questione di Mh. cosa condividere, come Mh. condividere, come utilizzano social chi ha accesso a dei dispositivi, quindi diciamo Ma dov scusa, da che età i bambini hanno in mano il cellulare ormai al giorno d'oggi? io ho visto anche 8, 9 anni insomma. Sì, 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 Mamma dalla mia. quarta, quinta elementare ho Comunque visto sono anche sì. più avanti perché io ho 8, 9 anni ho messo dato in mano il cellulare, ho detto: Sì, "Cioè sta no, beh, roba". quello sicuramente Okay, quindi da insomma. una parte va bene, però insomma forse troppo no, perché, a parte il discorso proprio delle onde elettromagnetiche eccetera, ma proprio ti rimbambisce, perché hai un
un input continuo di immagini, di flash, di cose, di informazioni, E che a volte non sono di neanche adeguate magari a quell'età, certo. perché non ho gli strumenti per poterle decodificare, Mi no, dicevi cioè che le maestre, non so in quale scuola, han fatto uno studio ed è emerso che i bambini delle elementari, se non erro, mi hai detto, delle medie, non ricordo. sì, un ultimo anno di Cioè, elementari, un sì. ultimo anno delle elementari, i ragazzi stanno su bambini scusate, stanno su TikTok per 3 ore al Mh. giorno. E Sì, come sì, la ci risolviamo questa sono una serie cosa? di risolviamo che i genitori comunque devono avere un controllo sull'utilizzo, insomma, dei social, dei propri figli, ecco, perché comunque è una cosa importante. Non esiste privacy da questo punto di vista, cioè Ecco, ci deve essere un rispetto per l'altro, quindi deve essere un controllo, diciamo, condiviso e non imposto, cioè certo. il bambino, il ragazzo deve avere la percezione che il genitore lo sta controllando e lo sta tutelando. Quindi non deve essere una cosa fatta all'insaputa dei ragazzi, ma con loro. Io mi scuso, ma ti devo interrompere perché abbiamo ancora 5 minuti e sennò la regia ci sfuma, quindi adesso vai regia con la Mission Impossible, poi noi dobbiamo essere bravissime in 5 minuti a raccontare i tuoi 3 consigli e la tua ricetta di donna. Vai regia. Vai Patrizia con i tuoi 3 consigli per i nostri radioascoltatori di Radio Libertà e poi la tua ricetta di donna. Allora, primo consiglio, cercare di essere sempre consapevoli nella vita di tutti i giorni, perché a volte noi andiamo un po' col pilota automatico e quindi ci perdiamo delle cose, no, invece cercare sempre di fare tutto con consapevolezza, quindi, mettere intenzionalità in tutto quello che facciamo. Secondo consiglio, Secondo se no ci consiglio. sfumano. Beh, sicuramente abbiamo parlato di genitori, osservare i propri figli e parlare con i propri figli, mettersi in relazione in modo asimmetrico, ricordarsi che voi siete i genitori e loro sono i figli. Le relazioni educative sono sempre asimmetriche. Terzo consiglio? Beh, sicuramente creare una rete di supporto, perché nessuno ce la fa da solo. L'uomo è un essere sociale ed è fondamentale avere, una rete con cui potersi confrontare, con cui condividere, in cui dare supporto e ricevere supporto. Quindi fate come me, cercate il vostro cavalluccio marino. E quindi la tua ricetta di donna per i nostri radioascoltatori qual è? Allora, beh, sicuramente essere tanto curiosi, farsi sempre delle domande, ed è importante avere sempre uno sguardo aperto e pronto a cogliere tutti i dettagli. Quindi possiamo concludere dicendo che l'uomo è un essere sociale, non siamo fatti per starcene da soli, ma nemmeno per l'illusione di avere ciò che non abbiamo. Non dobbiamo puntare ad essere la versione migliore di noi, la ricchezza più importante è quella dei nostri valori, dei nostri talenti e va coltivata. Il resto si crea o si distrugge a seconda dei casi. Eh sì, Sei d'accordo? certo, fluiamo nel cambiamento. Fluiamo nel cambiamento e quindi tra quanto cambiamo? Regia, ditemi. Ancora 2 minuti, quindi Patrizia, visto che ti ho sfumato prima, Ah. dai, raccontaci ancora qualcosa. Hai 2 minuti di tempo, siamo state bravissime. Ah, beh, allora cosa posso raccontarvi? Beh, sicuramente che, un po', di non aver paura di cercare aiuto, come dicevamo prima, di cercare ecco, che nel cercare aiuto è importante trovare le figure che sono più affini a noi. Quindi quando scegliamo un professionista qualsiasi a cui affidarsi, se cercate un pedagogista ovviamente venite da me. www.patriziamoretti.it Però è importante, ecco, trovare una persona con cui trovarsi in sintonia e poter costruire veramente una relazione di fiducia che possa portare poi a un mettersi in gioco e a un E quando cambiamento. vedi che magari qualcosa non funziona, anche se
ovviamente hai pagato professionista, devi cambiare, insomma, cioè Sì, devi, sì, sì, bisogna sempre fare qualcosa che non faccia male, insomma, esatto, non bisogna e fare che forzature. sì, che ci migliori in qualche modo, E poi no? c'è anche un'altra cosa, che quello che magari funziona per uno non funziona per l'altro, quindi Assolutamente, non sperimentare anche cosa ci esatto, piace, anche. cosa funziona. E poi appunto non è detto che se una cosa ha funzionato sulla nostra amica debba necessariamente funzionare anche per noi. E quindi su questa perla di saggezza noi vi salutiamo, vi auguriamo buona radio. Invito Patrizia a tornare, chissà, magari per un'altra puntata, Grazie, perché ha tantissime volentierissimo. cose ancora da raccontarci. Io vi saluto, vi auguro buona giornata. Ciao! Avete ascoltato Pesca dalla rete, le voci fiere di una nuova prospettiva.